No, non riuscivo a... Alla fine... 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 Let's go! Stop! Dagli pressione sul collo, dagli pressione con la spalla, faccia il collo e la visione. Non fanno girare! Tiro, tiro, tiro! Non fanno passare! Rialtati, rialtati, andiamo giù, rialtati! Marco sei sotto! Dai, come prima! Scantivo, scantivo, vai! Vai! Ok, alto! Adesso, baby! Oh, quanta logica, quanta logica! Marco! E' ammissibile! Madonna! Marco! Pressione! Marco! Dai dietro col collo, eh! Vai! Vai! Pressione con tua spalla! Pressione! Vai! Già una seconda! Ti fa girare, eh! Bravo! Marco! Marco! Fai base, eh! Conte! Eh! Ponte! Eh! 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 Marco, tienilo lì, chiudi quella guarda! Vai lì, vieni lì! Vai lì, vieni lì! Chiè lì! Vai la bolla per un americano! Vai! Monta, monta! Anche la bolla per un americano, vai! Vieni lì! Se ti gira chiudi la guardia eh! Stai lì, stai lì, bravo! Dimela quel brazzo! Missione con la spalla, bravo! Missione con la testa, va bene! A un'altra parte, questo è il farco! Adesso la guardia è fuoco! Non lo faccio! Bravo, bravo, bravo! Bravo, bravo! Bravo, bravo! Che ti fai! Vieni la guardia, c'è lì! Vieni la guardia! Vieni la guardia! Vieni la guardia, Marco! bravo fa un palino non lo capisce nessuno